Arie, vai a radunare quel branco di spiriti su cui ti ho dato il potere che vengono qui da me il più velocemente possibile perché devo mostrare agli occhi di questa giovine coppia alcuni numeri della mia arte magica Immediatamente? Come un razzo Oh, mi berrò l'aria padrone Tu padre è sott'acqua Il mare le ossa sciacqua La pupilla diventa perla La melma il corpo sotterra Tutto svanisce dalla terra Tutto la morte afferra Acqua, salata, marina Treziosa e divina Siamo fatti della stessa materia di cui sono fatti i sogni E la nostra minuscola vita E' contenuta In un sonno just a giù Sotto sottu annato Vestsi Tutto siete uomo Siccoglie Trezioni O Sous-titrage ST' 501 ...